Presidente, dunque da troppo tempo il territorio aspetta la riattivazione dell'impianto di Monteviasco, qualcosa si è mosso. Finis tandem direi, e speriamo che sia veramente arrivata alla conclusione questa procedura che dimostra come nel nostro paese la burocrazia riesce ad ammazzare qualunque bella idea si possa avere. Comunque al di là di quello tutti i passi sono stati compiuti, bisogna fare un ultimo controllo, c'è sempre l'ultimo controllo, dopo che ne sono stati fatti già migliaia, perché sono migliaia i controlli che sono stati. Comunque faranno quest'ultimo controllo, sembra di poter dire che con l'8 di giugno, con il cambiamento dell'orario, si dovrebbe ridare vita a questa funivia, si dovrebbe ridare vita a questo borgo che è stato veramente maltrattato dall'inefficienza del nostro paese per 8 anni, per 7 anni e mezzo, e che finalmente potrà avere un collegamento degno di questo nome. Ed è anche un nuovo corso in termini, diciamo, strategici, perché adesso c'è una visione più di insieme, non impianto per impianto, ma una visione complessiva. Assolutamente, ATM ha la forza economica, la forza amministrativa, la forza tecnica per gestire anche questo impianto insieme agli altri impianti. Ce ne sono certi molto redditizi, altri come questo un po' di meno. È chiaro che mettendo insieme il tutto sta in piedi tutto. Grazie.